Che mappa è il Binder? Io gioco Jett, ragazzi E' il Jett? Io sono Jett meno, ma... E' il Jett io... Al prossimo Games Week è pronto Tu sei Gabriele, secondo me Sono Gabriele Ma trolle fucco, Ciamber No, no, sono forte Solamente prima ho avuto un piccolo... Problemi Il supplice C'è qualcuno che sta streamando? Sì, Saf Sì, ma c'è un fisico della madonna Puoi decurarmi? Non è sceso? Non è sceso dai muri ragazzi Ragazzi in red c'è una capilla L'avranno curato Elbo, Elbo Elbo ragazzi, sono morto A lungo, per forza A lungo a sinistra 1 Mortò? L'ultimo è meno 25 Non è wka, non è wka, non è wka Ma c'è il pull Notizien Andiamo Copritalo, è wka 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 Ssiiiiiii heeeeeee Heee E' lì Precami tutti i golpi Io stavo in set per il sanso i miei Come possiamo trollere il round nihkots? Buggiam l' wka sotto C'abbim qui perchè questa round è proprio una round e perchè hai ragione uno leon mi buca mi buca quello altro ma che li vuoi cagare in viso direttamente non lo so a questo punto zero zero aspetta tipo quel povero ragazzo non vedo nessuno occhino fermi trovo il gioco non fermo ve li flash devo andare buono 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 va pure ah ma sei in eco flash in fondo ecco trovo l'arcano tipo flash in fondo ok che plan non demand me tu non hai costruito non hai i soldi eh di troppo eh no posso tropparti l'arma se boll se c'è dei soldi non c'è niente vabbè vabbè venivo discriminato ma oggi mi trovino una spray una buca flash, flash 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 di nuovo fai canna la buca vai, troppo! troppo! ah, stai tutto bene, siamo a safe uno ancora Uka scappo, ciao troppo, troppo cazzo che ho messo risposta abbassi il muro, abbassi il muro abbassi il muro no, però perchè riusciamo così? mi distocio comunque ok, dietro il muro ok, dietro il muro è l'onglo poco il muro no, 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 sto parlando gioco in una strada ragazzi, io gioco per E-Tard ne prendo una Uka con lo slow, insomma perchè, perchè sto round non mi spiegate perchè sto round sarà un desperate fast-A eh, è un desperate fast-A è un desperate fast-A si, no, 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 no questo è il mio posto, bro fatti una vacanza con te stesso se qualcuno ti chiede dove vai parto con uno stronzo e chi è? me stesso che cazzo mi vuoi? guarda, ci penso io, ci penso vai, vai ma perchè gli si cambia la camicia, cazzo? non capisco, perchè non vengono in A cazzo cazzo io mi sa che faccio la pick al mid con l'ulti vai, fai la pick ne man io faccio la pick in bagno, datt però mi troppa il cuore che fai il pick alla Simone, diciamo si, si è bello ragioni troppi, anziché di sergi di iniziata che palla c'è mi stunnano pure, ragazzi guarda occhio Albo va giù tra poco al muro eh uno Albo, uno Albo, uno Albo uno Albo unca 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 buono, bravi pulito, pulito let's go bella Orko diceva Orko 13-0 o così va su Youtube no stai a pensi come pensate, raga stai a pensare va, va Dio mio che mi è entrato K ma l'avete visto ma l'avete visto io ne ho capito la gente che perde 7-2 il mio c***o dice No allora diciamo ora, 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 dice ora! Vibi lungo Jack Niente incredibile Ho preso, ho preso, ho preso full map finale Questi comunque sanno qualcosa Ho preso full map finale, ho preso Uno lungo entra? Entra No bro One less Otto Non trucca, non trucca, meno 40 e un altro lungo Entra lui, ho sento Entra un piano, non scantare un po' Entra no? Flash? No, è là! Che shock! Non mi sorti! Ma che sorti! Paravuco? Oh! Non c'è, non c'è Non c'è, non c'è Si Paravuco, non c'è Paravuco, non c'è più Non c'è Non c'è Buona Grazie bro, grazie Per quest'aula, altrimenti Guarda come la perdiamo, questa? Spende Spende come vogliamo perdere Eh, la so fare, la so fare Vedi puntare il cielo Non stare lì, chiede Non stare lì Ah sì? Perché no? Ma la longa, non farla lì Che squadra hai fare, la missi? La sì te Che pare sono Sei un hater del cazzo, comunque Vado a vedere che adesso picco bagno e filo questo qua Ti stunno full qua Sì, sì Sto qua invece ho avuto gli sassi No, però dai, stugnato! No, no, no No, no Guarda, guarda che tapp Stai la bomba Stai la bomba, Saf Stai la bomba Stai la bomba, Saf Dai, dai, corri nel b. lungo Dai, guardate il b. lungo Mi ha shiftato Scendami l'attimo, dammi tempo Cambi e stack lì Ha meno 70 Dai, li ferma No, farà Un site, uno site Stai tocciti CT Che? È uno anche elbow È una di sti Noo Noo Che sfiga, m***a, t'immagino la macevo Ma comunque non è possibile Mlg Sto fermo 20 minuti E' bella e' triunlata al G Dp sono buono il video Nico tieni? Era buono, ci stavo Era quasi di uscire Ma vi prendo stentri Tornato a spam raga Ma sono due lì sullo slow Sono tanti qua eh Niente, ma tappato con le navi ragazzi 2, 2, 6 Ok? Non vedo nulla Oh Ho una KB Morto Ma è scemo Fatemi lavorare a me Ma che cazzo lavori? Ma vieni con noi Sono in 5 Ma c'hanno 4 ulti Cazzo devi lavorare La bomba, la bomba Posso flashare io l'uno Lascia 1, 2, 2, 3 Flascia 120, 120 all'astra 120 all'astra close Un altro Un altro gioco quasi Buono Che sa fassero? Perfetto Perfetto Dai ma no ma no ma no ma no ma no Ehi Eh Sì Anche la bomba Ma anche la bomba Ma no No me la tira Che cos'è Grazie a tutti